L'umiltà è utile, ha nei peccatori. Uditi i sensi del crisostomo, li odano quelli che pensano di stare in grazia e vedano di non cadere, li odano quelli che sono caduti e si animino a risorgere. — Datemi, egli dice, due carri veloci, accoppiatevi generosi cavalli, fate salire sull'uno le virtù quante sono, ma congiunte alla superbia, nell'altro tutti i vizi accompagnati all'umiltà. Scotete ora la frusta, pungete i destrieri onde si stendano al corso. Vedrete il carro dei vizi preceder sempre quello delle virtù, non per forza sua, bensì per l'umiltà che ci sta sopra. Vedrete l'altro restare addietro vinto, non già per debolezza delle virtù, ma per il gran peso della superbia. Volete vederlo in prova? Il fariseo accoppia giustizia insieme a superbia. Non sono io, già, dice, come il resto degli uomini, rapaci, ingiusti, come quel pubblicano. Il pubblicano unisce i vizi peggiori a una vera umiltà e grida a Dio, siate propizio a me che sono un peccatore. Così, a fronte del fariseo, questo scende giustificato. Vi fosse pure qualche anima, la più peccatrice, io non sconfortato né all'orrore delle sue colpe né al peso delle sue catene, le vorrei dire salite, salite voi pure su questo carro dell'umiltà a far prova del suo vantaggio in faccia a qualche fariseo che vi rigetta. Accoglie Dio le suppliche degli umili e vi dà la mano a salire. Vi saprà Dio levare alti dal fango per collocarvi tra i principi del suo regno. B. Nei giusti Esempio di San Luigi Gonzaga Ma se l'umiltà, unita al peccato, occorre sì bene che sorpassa la giustizia, congiunta alla superbia, se la uniremo alla giustizia, ove non giungerà? Al trono stesso di Dio. Così, per esempio, la seppi unire San Luigi Gonzaga. Non so dire se la bella umiltà, qual veste preziosa, più lo copra o lo adorni. Essa siede sulla sua fronte, che sempre scosse da sé le grillande caduche del mondo ammiratore. Gli vela modestamente gli occhi che mai si sono alzati a sprezzare i difetti altrui, volti sempre a cercare in lui stesso macchie che non vi sono. L'umiltà gli invermiglia le guance al semplice sospetto di applausi, riduce la sua lingua ad un rigoroso silenzio, sugli interni tesori onde egli pure è arricchito, mentre gli presta formule ignote per confondersi, per biasimarsi, quanto amare in sé stesse, tanto dolci al suo gusto e gioconde alle orecchie di Dio. L'umiltà gli scuote dalla mano i segni del dominio già postivi dalla natura, e ci si pone essa stessa sì ben dipinta in quel crocifisso che Luigi può ben vagheggiare e ricopiare in sé stesso. Essa gli guida i piedi a scegliere di andare a bietti negli atri del suo signore, piuttosto che posare alti sul seggio paterno ed essere riveriti nei tabernacoli dei peccatori. Così è che mentre per doni di ingegno e di grazia Luigi non vedeva nessuno sopra di sé, volentieri si poneva sotto di tutti, fin degli infimi coadiutori della religione. Ma quel signore, che sempre esalta chi si umilia, lo pose, non dirò sopra degli uomini, non dirò solo fra gli angeli, ma sopra gli angeli stessi, per quel gran dono di virginale purezza, di cui madre e custode fu sempre l'umiltà. Così il giardiniere, per far salire l'acqua più alta, la fa prima di scendere e la nasconde sotterra. O felice discesa per ascendere, o troppo a noi utile abbassamento che ci innalza, o umiltà quanto a noi necessaria, tanto ancora più vantaggiosa, o ve nascondesti finora i tuoi pregi, che non ti abbiamo noi conosciuta. Ah, se ti avessimo conosciuta prima, prima t'avremmo anche amata. Ora, tardi, è vero, ti troviamo, ma non ti perderemo mai più. Fratelli, cercate questa sposa sia amabile, stringetevi al cuore l'umiltà. Essa, qual madre feconda, vi genera tutti i doni di Dio, vi acquista tutte le virtù, non solo, ma ve le educa e ve le conserva. Conservate le perfeziona, perfette ve le corona, perché il Signore dà la grazia agli umili. Lo Spirito Santo riposa nel cuore degli umili. Beati sono i poveri di spirito, ossia gli umili, che di essi è il regno dei cieli. Ma il premio è pur qui sulla terra, perché, se imparerete ad essere umili di cuore, troverete la pace e il riposo delle anime vostre.